amica, benvenuta o bentornata sul mio canale YouTube. In questo video parliamo di una borsa, sembra un regalo, ma anche in questo caso l'ho comprata, non è un video sponsorizzato, nessuno mi paga per parlare di questo brand, di cui ti parlerò dopo la sigla, ma questo è un vezzo che a me piace, comprare e ricevere le cose in confezione regalo, un'altra insomma mia perversione. Ti aspetto dopo la sigla. Come ti avevo promesso, ti racconto di questo brand e soprattutto provo a pronunciarlo. Partiamo dal concetto che quando l'ho acquistato, che mi è stato suggerito da più di una di voi, perché come al solito qui sotto nei commenti o su Instagram, su Facebook, insomma mi scrivete perché non mi parli di questo brand, insomma, e cerco di accontentare un po' tutte. Quando sono andata, mostro la mia ignoranza, che non è che conosco tutti i brand del mondo, avevo scritto praticamente negli appunti Maison Mariangela. Ho avuto un po' di difficoltà a trovarla perché poi mi sono resa conto che Maison Mariangela non esisteva. Era in pratica Maison Margiela. Faccio una postilla. Io quando devo pronunciare, già per pronunciare il mio nome e cognome sarà un trauma, che Auzino è un cognome complesso, ho proprio difficoltà, quindi sono andata a ricercare, ci sono dei video su come si pronuncia il nome, che sarebbe Martin Margiela, che però dicono che si pronuncia Martin, dicono che si pronuncia, ma io non lo pronuncio uguale, Martin Margiela. Vabbè, comunque insomma ci siamo capite, e questo brand nasce proprio dall'idea di questo stilista visionario che è appunto il dottor Martin Margiela, classe 1957, che ha avuto un'escalation poi negli anni abbastanza particolare e una carriera come dire, con un comune denominatore, che è quello di non essere molto presente. Ci sono pochissime sue interviste, pochissime sue fotografie, è un personaggio molto discusso che ha ribaltato completamente il senso pure della moda, è uno dei primi che ha destrutturato gli abiti, ha preso il jeans, l'ha riprogrammato secondo altri canoni, non quelli standard. All'inizio questo suo stile veniva visto quasi come folle, visionario o poco d'appeal. In realtà lui ha avuto una mente, una lungimiranza proprio nel concepire determinate cose abbastanza avanti rispetto ai tempi in cui ha lavorato. Ha collaborato con la Maison di Jean Paul Gaultier e quindi ti fa capire pure un pochino lo stile. Negli anni ha vestito agli esordi Lady Gaga, Simona Ventura, insomma è un personaggio molto discusso, ma che ha vestito davvero anche grandi personaggi. Ha deciso poi a un certo punto della sua carriera, dopo aver collaborato anche come direttore creativo per Hermès della linea donne, per il quale ha creato il primo praticamente maglione reversibile e il cappotto mantella, ha deciso di creare un proprio brand e così ha dato sfogo completamente a tutto il suo stile. Nel 2002 poi Maison Martin Margiela, così devo dirlo velocemente, che essendo di origine belga poi vissuto in Francia, insomma il brand ha diverse influenze anche linguistiche, io a stento parlo italiano, quindi insomma detto così fra di noi, viene inglobato all'interno del grande circolo creativo di Renzo Rosso, che è appunto Only the Brave. Negli anni successivi, solo l'anno scorso è uscito un documentario, precedentemente era uscita un'intervista in cui lui raccontava un evento praticamente, perché ti ripeto non parla molto di sé, raccontava che il suo modo di essere schivo e lontano dai riflettori e di far parlare la sua moda, il suo modo di interpretare proprio la moda, il concetto, i concetti, proprio l'abbigliamento, erano un modo di opporsi allo status quo e di fare in modo che all'ascesa, come era successo negli anni 90, all'ascesa della popolarità degli stilisti, si
si perdesse un pochino di vista il messaggio che lo stilista voleva tramandare. Quindi lui ha cercato di mettere davanti quello che insomma voleva creare rispetto a quello che era poi la sua identità e quindi il suo essere showman. Questa la trovo una cosa su cui riflettere tantissimo, anche perché questa fase di alternanza fra stilisti che erano molti showman, ci sono state varie fasi di alternanza. Adesso che siamo nella fase di appiattimento, dove è difficile trovare una maison, che poi fra virgolette molti sono inglobate nelle multinazionali, tra Kering, il gruppo LMHV, insomma ci sono tanti e tanti retroscena poi da questo punto di vista, che ti riprometto di magari di parlartene in un altro video. Trovare una personalità che cerca di non imporsi, ma che con una logica cerca di portare avanti il discorso proprio di personalità del prodotto è abbastanza interessante. Viene definito il designer invisibile proprio per questo. Ad un certo punto lui ha lasciato il brand, che da Maison Margiela è diventato semplicemente Maison Margiela e non Mariangela come avevo pensato io, insomma, collegandola alla figlia di Fantozzi, ma non era neanche così. E fra parentesi ammetto la mia ignoranza, per cui chiedo venia che non ne fossi a conoscenza. Sono andata sul sito e sono rimasta incantata perché ha un design completamente particolare. La cosa che all'inizio mi ha fatto un po' strano ovviamente era il budget, non volevo spendere tantissimo e fortunatamente poi la borsa che ho preso costa 140 euro perché non è di pelle, ma è un modello molto particolare che mi ha attirato anche per il colore, che adesso ti faccio vedere. L'ho ordinata, mi è arrivata in un paio di giorni, fighissimo, insomma, la conferma d'ordine quando è partito il pacco, un ottimo servizio clienti. Mi è arrivata nella busta perché avevo richiesto il regalo. Andiamo ad aprire il mio pacco regalo. All'interno c'è una lettera. Ovviamente quando fai pacchi regalo loro ti chiedono anche se vuoi scrivere qualcosa. Indovinate un po', la mia, come dire, megalomania trasformata è: compra sempre borse originali. Mi immagino sempre gli addetti alla logistica. Oggi deve partire un pacco per Napoli. Compra sempre, è quello che dice: questa non sta bene, diciamo così. Dice come, perché poi mi immagino sta scena di perché uno deve fare un regalo e deve dire a una persona compra sempre borse originali. Vabbè, insomma, detto fra di noi, chi se ne frega. Invece della plastica sembra, sai, quando uno va in lavanderia gli danno il capo bello piegato e sistemato. Vediamo. Il modello in questione è un modello Japanese Bag Medium. Questo tipo di borsa c'è anche in pelle, però costa una cifra buia. Questa l'ho pagata 140 euro. All'interno c'è un'etichetta che riporta appunto il modello e la maison. Ve la faccio vedere nella sua bellezza, anche della fodera che contro luce si vede è completamente, insomma, logata. Il taschino che può essere anche sganciato e quindi diventa una tasca un po' più grande, utile sia per contenere, che ne so, un portafoglio che quindi non esce, che poi separatore per qualche motivo in particolare. Made in Italy. E questa cosa ci piace tanto, proprio perché è Made in Italy. Io spero tanto di poter visitare magari i laboratori dove si producono e sono contentissima, ma contentissima che si facciano in Italia questi prodotti. È il segno che se i brand vogliono, poiché fanno pure grandi numeri, magari c'è la possibilità, insomma, di produrre in Italia e di fare un prodotto, ecco, anche logisticamente pensato bene. Stavo guardando i dettagli tecnici. La borsa è in poliestere e neoprene, è bella morbidosa, è facile, cioè anche se pensiamo di portarla in viaggio, questa cosa è fighissima perché ovviamente la possiamo piegare e portare in viaggio. Suppongo, e dico suppongo, poi lo scopriremo solo vivendo, proverò a testarla, ci sono questi due clip, questi due bottoni maschio o femmina sotto, che suppongo servano a dare stabilità alla borsa, e quindi insomma vediamo un attimino se riesco a metterla su. Dico suppongo, perché poi sicuramente poi verrà qualcuno e dice no, non lo sapevi che questa borsa qui si fa così, insomma, lo so che
mi tacceranno di incompetenza. Devo essere sincera, il fatto che sia made in Italy mi ha ancora di più, insomma, avvicinato. Ho scoperto una storia bellissima di questo stilista, davvero tutto molto interessante, e come dico sempre è molto importante imparare, conoscere, anche insomma se sappiamo tante cose. Io ne parlo spesso su questo canale e ti ringrazio se tu mi segui, insomma mi ascolti continuamente, compri borse originali e ci tieni a questa cosa. È importante proprio tutto quello che c'è dietro le borse, quindi tutto l'indotto e tutto il racconto. Ovviamente adesso passiamo ai voti, ma dopo voglio sapere tu cosa ne pensi, se usi queste borse, se hai altri modelli, insomma quella che è la tua esperienza, e dimmelo qua sotto su Instagram, su Facebook. Voti? Per le cuciture il mio voto è 4,5. Considera che quelle lì che si vedono sono davvero, insomma, non è comunque semplice costruire una borsa del genere e cucirla, e le cuciture, non so se riesci a vederle, laddove si vedono sono fatte davvero bene, cioè non è nulla lasciato al caso. Per la tintura il mio voto è 0 perché non c'è. Per le rifiniture il mio voto è 5. Non ci sono fili, hai visto la borsa tutto al contrario, non c'è niente lasciate al caso, tutto ben studiato. Per la valutazione qualità-prezzo la userò, ma per me il voto è 4,5. Per la valutazione utilità il mio voto è 5. Per me la borsa è promossa, è made in Italy. Lo stilista adesso non dirige più ovviamente la parte creativa, ma c'è un team segreto, ho letto. Ti ringrazio se hai visto il video fino ad adesso, ti aspetto al prossimo video, mettimi un like, sostienimi, iscriviti al canale, ci vediamo al prossimo video, ciao da Ornella.